Scusa, voglio vedere a che distanza c'è la mattina. Guarda come pratica ormai, incastra i piedi dentro le... No fantastico, è troppo forte. Appena sei sotto la crocetta ripassa la blu davanti. Occhio che sì. Laide, sono a 7 metri dal tuo culo. Sì, 7, 7. Si alza la blu, mettila davanti. Attenta che si sta alla blu, ok. Sarà occhio la testa che sei già matta di tuo. Brava Sara! Brava, grande! Bravissima! Aiuto! Aiuto! Vai! No perché... Se no c'è il falocchio già l'età. Sì, sarei magra però. Ancora? Sì, magra sì. Se il caldo non c'è senso. Questo è un bacio a me. Questo è fantastico. Eh, allora abbiamo già visto. Vabbè. Vabbè, vabbè. Ma io non ho capito... Zahid, sorridi per gli spettatori? Brava Sara! Brava! Brava! Non c'è quello che si intende. Da, io mi importa di me... Deve! ...e di te... Hai... Invece... ...reportati un genacchiere? Beh, non c'è quella... ...reporta un peso...